No, I'm not a writer. Pistola di là. La mia finestra è magica. Ma mi torno anche in letto. Che venticello, che frescolino. Mi vesto da wild io dopo, con le braghe del wild. Adesso non so che ne sono. Gli altri ho mandato la posizione, quindi mi busseranno qui a casa, insomma, ecco, io torno un po' a dormire. Ho tanto bisogno. Cane, buongiorno. Cosa dici? Ho posizionato bene? Ho posizionato bene la casa. E tu dici c'è il muro là? Ma no, non c'è il muro, attento. Di qua c'è questa cosa così un po' wild. E qua fuori la tua ciotola, sì. E buongiorno Italia. Buongiorno un casso, guarda che bello. Ah, fantastico. Wow. Sì, questa era il risveglio della puntina di Villa Barbarico, me lo sono dimenticato, porca di quella miseria. Vabbè dai, tanto era 1 minuto e 30 tipo, che il risveglio qua, e iniziamo con l'altro video. C'è anche cane pericoloso, digli, ci sono anch'io, special guest, digli, attore principale, veramente, sì, guarda che hai sgarbini negli occhi. Cioè cazzo, siamo anche in diretta, truccati un po', no? Dico io. Perché la prossima volta se ti rapiscono, non so se ti porti le chiavi. Cosa? La prossima volta se ti rapiscono. Chi rapiscono? Lemming. Ah, che l'hai portata via te? Quello è grosso però. Sono più grosso io? Sì, più grosso anche lui. Noi abbiamo anche gli specchietti più grossi. Però lei era più grossa, la tipa che guidava, c'ha nel senso. Lei proprio. Avevo ragione che era più grosso. Certo. Bella giornata, uggiosa proprio, il violino. Fantastico. La nebbia è sempre la vita. Tanto la lasciamo qua. Cazzo di dosso, cazzo servono i dossi? C'è già la strada presa, che è un dosso lei. Allora, esperimento, tu adesso sei dentro la custodia subacquea e ti ho attaccato con il cavo da pesca. E adesso vediamo dove farti fare un giro.